Ci siamo visti pochi giorni fa praticamente, perché ci siamo visti in un teatro di Charleroi dove ho visto dei sardi che piangevano nel sentire la tua Ave Maria, nel sentire il tuo concerto, nell'ascoltare il tuo concerto che ha regalato anche a me delle grandi emozioni. Da allora non ne abbiamo più parlato perché poi non ci siamo rincontrati, perché tu devi partire per Milano, per la Beat di Milano, così anch'io ci siamo rincontrati poi in aereo e abbiamo scoperto che ci saremmo poi visti qua, così è successo. Come va? Va bene, ieri ho fatto questo concerto al Teatro Nazionale con Mauro Pagani, Barbara Cola, le Balentes, è stata una grande festa, poi con i comici, la Pola, Tre Sardi. Danza in su vento e tramontana, danza un pare a me. Stiamo arrivando comunque da Bruxelles, abbiamo detto poc'anzi, da Charleroi per l'esattezza, e la cosa che si nota è il fatto che quando si va all'estero, chissà perché poi i sardi, a prescindere che arrivino dal nord o dal sud o dal centro, hanno una grande... Io ho una cosa che mi ha colpito, io ho visto Andrea che parlava in sardo insieme a uno dei suoi musicisti che è Gavino Murgia, con una signora che da 50 anni è in Belgio, e io dicevo ma come fanno a continuare a parlare in sardo dopo 50 anni che stanno qui? Ma un bel sardo io non ci riesco, eppure sono dalla Sardegna. Andrea... Quando si violenta in un certo senso e si interrompe il vivere in un posto e ci si trasferisce in un altro, il taglio è talmente netto che le cose di una volta rimangono molto chiare nella testa, per cui era più facile che si ricordassero del sardo che dell'italiano sicuramente, certo. Per cui se lo ricordano molto bene il sardo, anche perché è la cosa che ancora li lega al posto di provenienza, quindi no, 50 o 60 anni non vogliono dire nulla. Ormai Andrea Parodi è diventato il volto della Sardegna, direi del mondo, perché lo invitano da tutte le parti, ma nel tuo cuore quanta Sardegna c'è? È una domanda un po'... Una domanda alla Marzullo. Non lo so, io credo che la Sardegna, dal momento che ho fatto una scelta di cantare in sardo, me la porto dietro in qualsiasi momento, quindi non so quanto spazio posso occupare, ma sicuramente la Sardegna è la fonte principale del mio esistere, perché ho costruito la mia vita, il mio lavoro sulla fortuna di essere sardo, di poter portare, oltre alla voce che è bella più o meno, con il fatto della Sardegna sicuramente una caratteristica che mi rende unico, quindi la Sardegna ci ho scommesso la mia vita, potevo cantare in qualsiasi lingua, se ho una bella voce potevo aver successo. In questo momento sotto c'è Abaccada, l'ultimo tuo album, io fra un po' uscirà il tuo nuovo album, il secondo come Andrea Parodi, Abaccada che è sotto come sottofondo musicale, disco che CD, produzione discografica che a me ha dato veramente grandi emozioni. Quando ti sento dal vivo provo sempre le stesse emozioni, se non di più. Per cui noi ti ringraziamo, dico con noi come sardi, per tutto quello che ci regali. Comunque tornando alla beat, la Sardegna degli stand molto belli, ripeto, sono un po' slegati, per cui non si ha l'impressione di stare tutti sotto la stessa... tutti nella stessa regione. Sospedes, che ne pistare, sospedes, esas manos, un bare, tumbare. Sicuramente questo è un comune molto, direi attivo, siamo con il presidente Quinto Zizzi, giusto? Sì, Quinto Zizzi. Questo che cos'è intanto? Io leggo qui pro coglientu. Ma questa è la classica tazzina che facciamo alla festa del turista, senz'altro una delle feste più interessanti di tutta la Sardegna. Quest'anno era il 32esimo anno della festa del turista e facciamo la tazzina. E quest'anno l'abbiamo fatta per la Beat 2004, abbiamo portato 1000 tazzine che sono state tutte esaurite. Abbiamo fatto anche un collegamento video in diretta da Vignola Mare, dal nostro territorio, è stata una cosa bella, simpatica e ci ha fatto anche capire soprattutto la beat, una cosa molto importante. Ringraziamo in particolare l'amministrazione che ha fatto anche un grosso sforzo finanziario per questo. A mio avviso la vetrina della beat anche quest'anno si riconferma una cosa assolutamente positiva, perché è una possibilità per noi piccoli comuni di essere messi all'attenzione praticamente di tutto il mondo. Ci
proponiamo qui alla BIT per il secondo anno, non solo presentando le nostre bellezze naturali, ma anche i nostri prodotti come i carciofi e tutto ciò che riguarda la natura. Da qui il nostro obiettivo è quello, attraverso la promozione turistica, in una crescita nei prossimi anni, soprattutto dal punto di vista del turismo alberghiero, che è quello che si vuole fare per aumentare soprattutto ciò che riguarda un turismo di qualità. E l'obiettivo è quello di far crescere l'economia turistica soprattutto, che il tutto aiuterebbe anche a far crescere l'economia dal punto di vista agricolo. E le due cose insieme possono far sì che l'economia in generale cresca. Io devo ringraziare il dottor Sotta che mi ha presentato anche questa signora Angela Solaris, buonasera, che si occupa comunque di un turismo culturale. Mi spiega come poi funziona. Intanto siamo, lo ricordiamo, allo stand di Alghero, chiaramente presenti in questa BIT di Milano. Cosiddetto turismo alternativo, un turismo che, diciamo così, porta a rivalutare quelle che sono tutte le nostre bellezze naturali, ma soprattutto le bellezze archeologiche. Infatti noi, diciamo che ad Alghero gestiamo come società un parco archeologico che è di notevole importanza, perché non abbiamo solo 2 villaggi nuragici, uno oltretutto nella costa meravigliosa che è andando verso Capocaccia, e 2 necropoli ipogeche, quindi veramente un'offerta culturale e archeologica di notevole importanza. Il patrimonio storico e culturale che ha la Sardegna e le origini storiche, ma diciamo soprattutto preistoriche, ci distingue sicuramente a livello mondiale, soprattutto perché la civiltà nuragica è una civiltà che dà orgoglio a questa terra di noi sardi, che diciamo che è veramente invidiata in tutto il mondo.